Chi siano non lo so, gli strani o mezzi blu, sono alti su per giù, due mele e poco più. Se tutti siamo così, noi siamo tutti in blu, puntiamo su per giù, due mele e poco più. Vivono via da qui, nell'incantata città. Giuseppe Onno, va! Una è andata, una è caduta dopo un cinghialino. Stai arrivando la tigre con la sua passeggiata. Passeggia stamattina la tigre, passeggia! Gli amici, Cartanello è il mago e il suo gatto birra.